Viagra, a scopare e pompinare Balestra, fatti il viagra che te fa bene con quella camicia Balestra, Balestra, fa male la testa Superbolic E ora mi diverto pure io, cavolo Buona, buona papà Curvador dice buuuu Siamo in curva Carmelo questa è la curva Siamo in tribuna va Il pompinatore Il pompinatore di persone della marica Carmelo Carmelo è il pompinatore Il pompinatore Il pompinatore Siamo in tribuna Siamo iniziati a tirare la bottiglietta d'acqua Goal No, too high Way high Way high Siamo in tribuna Siamo in tribuna Superbolic Vediamo la giusta della camicia Che tavarrazzo Che tavarrazzo questo è troppo alto